E dicono che io provoco In che senso? E dicono che sono una civetta provocante Civetta provocante, non esageriamo adesso E boh, e boh, e beh, è carina lei Ma allora anche lei è come loro No, per carità signorino, io sono uno, un uomo d'esperienza che sa distingere Ah bene, perché a me piacciono gli uomini d'esperienza che stanno a distinguere Ecco, guardi Lei crede che è colpa mia se mi escono tutte di fuori? No, è colpa anche della gonna, no? Ecco, le sembro provocante? No, è normale come... Bravo E questo golfino, come lo trova? Di lana? Sì, ma castigato? Stigatissimo Adesso voglio una... Sì, ma castigata? Grazie a tutti.